Il Comando Provinciale della Guardia di Finanza di Chieti, nell'ambito dell'azione di contrasto alle frodi nel settore della spesa pubblica a tutela del bilancio nazionale, ha sequestrato 10 impianti fotovoltaici e beni per oltre 24 milioni di euro nelle province di Chieti e Pescara. In particolare, i finanziari della Compagnia di Lanciano, al termine di complesse indagini svolte su delega del sostituto procuratore presso la Procura della Repubblica di Pescara, hanno accertato un sofisticato sistema fraudolento, teso all'indebita percezione di incentivi statali in merito alla cosiddetta prassi dell'artato frazionamento dei campi fotovoltaici. Le attività delle fiamme gialle hanno permesso di svelare il modus operandi di un'unica proprietà, attraverso la costituzione di quattro società, le quali hanno realizzato un parco fotovoltaico di potenza pari a circa 9,5 MW, frazionandolo in 10 impianti autonomi e indipendenti, ciascuno di potenza inferiore ad un MW. La procedura adottata ha permesso, pertanto, di aggirare la normativa in tema di autorizzazioni per la realizzazione di opere di questo genere e di prendere incentivi statali erogati dal gestore dei servizi energetici, SPA, in misura maggiore rispetto al dovuto. Ad ultimazione dell'attività di indagine che ha portato all'iscrizione nel registro degli indagati di 7 persone fisiche per il reato di truffa aggravata ai danni dello Stato, nonché delle 4 persone giuridiche per l'illecito amministrativo, è scattato il sequestro preventivo disposto dal giudice per le indagini preliminari dei 10 impianti fotovoltaici e di beni fino alla concorrenza di oltre 24 milioni di euro. I finanzieri frentani, supportati dal reparto Aereo Navale di Pescara, che è effettuato mirata in ricognizione aeree, hanno quindi provveduto a sequestrare gli impianti, nonché conti correnti, partecipazioni societarie e 58 immobili, tra cui ville ed abitazioni di assoluto pregio, anche di interesse storico e culturale, che si trovano nei comuni di Chieti, Lanciano, Mozza, Grogna, Pescara e Cepagatti.